Smart Energy Expo, ovvero la fiera, l'esposizione dell'efficienza energetica. Abbiamo qui Gaetano Lapenta, responsabile del progetto ICI Up Service. Ci racconti di che cosa si tratta? È un progetto innovativo, un progetto che mira a passare dal prodotto, per quanto bello, produttore di efficienza, però vogliamo passare dal prodotto al bisogno del cliente, non più vendere soltanto un oggetto, ma rispondere a tutti i bisogni connessi con questo oggetto, per quanto bello, insomma. Ingegnere, prima mi diceva si tratta dell'efficienza 3.0. Ci spieghi di che cosa si tratta? Sì, l'efficienza 3.0 significa appunto aggiungere una dimensione alla efficienza delle imprese, passare da un'efficienza che è soltanto efficienza nei costi ed efficienza nei consumi ad un'efficienza che abbia anche una dimensione in più. Quindi sono tre le dimensioni fondamentali di questa nuova generazione dell'efficienza energetica. La prima, Gaetano Lapenta. La prima, quella più evidente, è l'efficienza energetica, quindi ridurre i costi derivati dal consumo dell'energia. Quindi signori, più soldi nel portafoglio utilizzando le tecnologie. La seconda. La seconda è l'efficienza da tutti i punti di vista dei costi dell'azienda, quindi ridurre gli sprechi non soltanto nel consumo ma in tutta la gestione aziendale. Noi siamo in grado con un audit aziendale di arrivare a definire i processi che permettono di ridurre i costi nella gestione. Stiamo parlando quindi di maggiore produzione delle nostre aziende. La terza. La terza invece è la produttività, cioè efficienza non significa soltanto il lato dei costi, ma anche il lato propositivo, per cui noi vogliamo aiutare le aziende con il nostro audit che parte dall'energia e arriva a tutti i processi aziendali, vogliamo aiutare ad essere veramente competitivi a livello internazionale sul lato della produttività. Quindi terza dimensione, mercati mondiali. Grazie a Gaetano Lapenta e in bocca al lupo per il suo progetto ICI Up Service. Grazie.